Ciao ragazzi, qui è Marchettino e oggi facciamo splendere l'M3. Allora ragazzi, dopo un po' di tempo che l'M3 non tornava sul canale, oggi torna perché la viziamo un altro po', perché oggi Luca Car Detailing farà un detailing completo e approfondito alla macchina. Se vi ricordate, avevo già fatto un piccolo detailing quando l'ho spellicolata, ma oggi faremo qualcosa di diverso, perché faremo un detailing completo e vi faremo vedere passo per passo l'M3 che prenderà un nuovo volto. Allora, partiamo dal primo step, perché ovviamente prima di poter arrivare al detailing vero e proprio bisogna preparare la carrozzeria. La macchina l'ho portata qui che era veramente sporca e quindi come primo passaggio bisogna fare un lavaggio accurato. Allora ragazzi, ci siamo spostati dentro l'officina perché il primo step è stato eseguito. Mi sembra già di avere un'altra macchina. Prima era così sporca, adesso mi fa strano vederla così pulita. E adesso passiamo al processo della decontaminazione e Luca ci spiegherà esattamente che cos'è e perché è così importante. Con la decontaminazione intendiamo rimuovere tutte le impurità che troviamo presenti sul trasparente. Se sentite bene, il guanto, quando scorre sulla carrozzeria, fa un certo rumore, come se fosse un attrito. Con la clay bar e un lube andiamo a rimuovere questo attrito, cioè rendiamo la carrozzeria liscia per la fase di lucidatura. Molto semplice da utilizzare. Clay bar, spostiamo il lube sulla superficie dove vogliamo andare a lavorare, movimenti orizzontali o verticali e sentiamo che la clay sta lavorando. Rimuove tutte le impurità che abbiamo trovato. Allora, Luca è già a buon punto col processo di decontaminazione e al tatto posso già sentire la differenza, perché la parte decontaminata è molto liscia e pulita. Questo è un processo molto importante che ci accompagnerà fino al detailing, perché questo processo permette di togliere tutta la sporcizia e le impurità che sono sulla carrozzeria e che con l'occhio facciamo fatica a notare. Per esempio, basta semplicemente la polvere dei freni, parcheggiare la macchina sotto un albero che scende la resina o semplicemente lo smog. Queste sono tutte cose che a lungo andare sporcano la carrozzeria della macchina. Guardate quanti strumenti di lavoro che utilizza Luca. Una quantità spaventosa, direi. Il detailing è più complicato di quanto voi potete immaginare, ragazzi. Però adesso, prima di passare al detailing esterno, facciamo il detailing degli interni. Per farvi vedere la differenza, su questo sedile ha fatto il trattamento solo a metà e come potete vedere questa è la metà pulita e questa è la metà senza trattamento. Potete vedere la differenza. Ultimamente la macchina l'ho usata poco, gli interni erano ancora puliti, però devo dire che col trattamento la differenza si nota ugualmente.
ragazzi, siamo dentro l'M3 perché il lavoro di detailing degli interni è ultimato e i risultati si possono vedere. Sono assolutamente soddisfatto perché adesso pelle, carbonio, plastiche sono tornate a nuovo, non c'è più sporco, non ci sono più macchie, niente più segni di usura. Questa macchina per avere 10 anni adesso sembra veramente nuova, e adesso che grazie al processo di decontaminazione la patina di sporco e di smog è stata tolta, adesso passiamo al prossimo step. Come potete vedere, Luca sta iniziando il detailing della carrozzeria esterna. Allora ragazzi, il lavoro si può definire quasi ultimato. Voi non ve ne accorgete perché il video è tutto in una sequenza unica, ma questo è già il secondo giorno di lavoro per Luca sulla macchina e adesso siamo nel vivo dello step finale. Sta applicando il sigillante, potete vedere, e sta rimuovendo quello in eccesso. A che cosa serve il sigillante? Beh, il sigillante, detto in una spiegazione semplice, è lo strato protettivo. Quello che sta applicando durerà più o meno 5-6 mesi e questo strato permetterà di proteggere la carrozzeria e il lavoro che sta effettuando sulla macchina. Beh ragazzi, che dire, detailing ultimato ed ecco la mia bimba tutta splendente sotto al sole. Beh, devo dire che queste 2 giornate di lavoro si vedono perfettamente sulla carrozzeria della macchina perché mi sembra di vedere un'altra M3. Sotto al sole possiamo anche vedere la vera tonalità, come vi ho sempre detto questa macchina non è nera, è un blu notte che è molto difficile da apprezzare perché già spostandoci questa parte sembra nera e quest'altra sembra blu. Purtroppo, come potete vedere anche sul cofano ci sono tanti puntini bianchi che purtroppo questi sono sassi. Sono sassi che si prendono con frequenza e che a lungo andare danneggiano il cofano della macchina. Guardate che belli anche i miei cerchi, così puliti e luccicanti. Forse l'unica volta che li ho visti così puliti è il giorno che è arrivato il pacco con i cerchi tutti nuovi ancora da montare. Purtroppo non ci facciamo caso, ma ogni giorno con lo smog, la polvere dei freni, la macchina si sporca ed è difficile da pulire con i prodotti normali. Mi ha colpito il fatto che Luca utilizzasse una varietà così ampia di prodotti per la pulizia. E poi qui sotto al sole vicino alla carrozzeria posso notare il lavoro di Luca. Innanzitutto guardate com'è luccicante la carrozzeria, mi riesco a specchiare perfettamente. E poi posso notare che quasi tutti gli airline e graffi sono stati rimossi dalla carrozzeria. Dopo 10 anni certamente un detailing alla macchina non fa male. Molto soddisfatto anche del lavoro che è stato fatto qui negli interni, perché ad esempio qui sulla plancia, che questa è plastica, la plancia presentava diverse macchie, probabilmente perché ho fatto un lavoro con un prodotto errato. Macchie sono state tutte rimosse,
Tutti gli interni in pelle sono stati puliti e qui sul volante è stata applicata anche una cera per permettere di mantenere più lucentezza. Io ringrazio nuovamente Luca Car Detailing per aver lavorato sulla mia M3. Nella descrizione video qua sotto trovate tutti i riferimenti per contattarlo se volete fare un trattamento simile alla vostra macchina. Beh, che dire ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete like, iscrivetevi al canale se non avete ancora fatto e come sempre grazie per la visione. Ciao!